Ibirov conferma una vecchia legge del calcio, il suo gol ha tutto il sapore dell'ex Ibirov conferma una vecchia legge del calcio Il suo gol ha tutto il sapore dell'ex Con la evidente complicità dei difensori rossoneri I tifosi milanisti come mi hanno fatto il coro sia prima della partita che dopo Sono sempre affezionato però tenevo più di fare il primo gol qui a Verona